Scusa, ma la musica ti piace? Ma insomma potrebbe essere meglio Mi dice dovrebbe incassarsi un po' di più? Vero? Si deve incassare E' una del servizio Ma la musica com'è? Occhio! No, la musica com'è? A me fa cacare Ma a me la musica mi piace Eh? Ma a me la musica mi piace Non si dice ma è mia Non è male No! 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 Non hai male Grazie a tutti